Piedi paralleli, tallone e punta stessa distanza, metto subito quello che ho trovato per casa, metto la palla, metto la palla, piedi paralleli, tallone e punta stessa identica distanza ragazzi, tiro bene il pezzo indietro, le spalle indietro, posteriorizzo un pochino il mento, lascio cadere le braccia lungo il corpo, respiro solamente, mi tranquillizzo, mi centro, prendo l'aria, fuori l'aria scendo giù, lento e lungo, di nuovo inaspiro, spingo in alto, fuori l'aria scendo, lento e lungo, di nuovo inaspiro, salgo su, fuori l'aria, respiro fin subito, a dovere perché sognare che la lezione è leggermente più corta rispetto al solito, quindi mi devo scaldare più velocemente, ispiro, fuori l'aria scendo con le gambe, lascio cadere le braccia, di nuovo uno, salgo, ispiro, due, porto le braccia bene in alto, tre, le spingo indietro, fuori l'aria e scendo, piego un pochino le ginocchia, di nuovo inaspiro, salgo, uno, scendo giù, due, porto le mani sulle ginocchia, indietreggio un pochino le spalle, esco fuori con la testa, prendo l'aria, fuori l'aria, rotondo il bacino, la rotazione di quest'ultimo e salgo su, apro i pletti in fuori, ispiro, appendo il naso, la testa al soffitto, tiro le scapole bene indietro, pancia in dentro, fuori l'aria, rotondo, salgo su, salgo su, salgo su, salgo su, uno, apro, due, scendo in basso, scendo, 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 inaspiro, fuori l'aria, tre, rotondo, salgo su, salgo su, salgo su, salgo su, di nuovo, scendo verso il basso, scendo, fuori l'aria, quattro, mi rotondo, salgo, l'ultimo, inaspiro, scendo in basso, lascio la testa indietro, porto le scapole posteriori, respiro solamente, sento leggero lavoro sui quadricipi di uno, mi sposto con il peso a destra, due, salgo, portando il peso a destra e sollevo, piede sinistro, apro bene i pelli in fuori, posteriorizzo bene le spalle, posteriorizzo bene il mento, pancia in dentro, una, porto giù il piede, due, scendo dietro, scendo dietro, scendo dietro, scendo dietro, tre, fuori l'aria, mi sposto a sinistra, quattro, sollevo, e sollevo il ginocchio destro, la gamba d'appoggio rimane un pochino piegata, una, scendo, poggio, due, cado dietro, cado dietro, cado dietro, cado dietro, tre, mi sposto a destra, quattro, sollevo, apro vetti in fuori, una, scendo, poggio, due, cado dietro, cado dietro, cado dietro, cado dietro, tre, mi sposto a sinistra, quattro, sollevo il piede destra, una, scendo, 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 cado col sedere indietro, due, sento il lavoro di quadricipite, tre, mi sposto a destra, quattro, sollevo, apro bene i petti in fuori, una, scendo giù, scendo giù, scendo giù, scendo giù, due, mi sposto, tre, fuori l'aria, sollevo, mi fermo qui, apro bene i petti in fuori, spingo il ginocchio destro contro la palla contro la coperta, contro il cuscino, una, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, uno, ritorno, due, scendo, tre, mi sposto, quattro, sollevo, spingo, uno, due, tre, quattro, cinque, spingo bene, sei, sette, otto, nove, dieci, stendo il ginocchio, piede a martello, scendo dietro col sedere, sfioro il tallone e risalgo, inespiro e piede, prendo aria, una, fuori l'aria, stendo il ginocchio, due, scendo, voglio dare un colpetto al pavimento con il tallone, ma non ci porto peso, tre, salgo su e apro, inespiro, fuori l'aria, una, scendo, due, porto anche le braccia un pochino in avanti, tiro indietro le spalle e risalgo su e apro, inespiro, fuori l'aria, una, scendo, due, porto le braccia lateralmente, tiro le scapole indietro, scendo giù nel massimo allungamento, lascio cadere la testa, respiro solamente, lascio cadere la testa, respiro solamente, respiro in profondità, pancia in ventro, lascio cadere la testa, tutto il carico è sul tallone del piede di appoggio, lascio cadere la testa, lascio cadere la testa, lascio cadere la testa, uno, srotolo su lentamente, due, salgo, tre, apro bene il petto in fuori, una, scendo giù, scendo, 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 due, mi sposto verso sinistra, tre, sollevo, quattro, sto qua, inespiro, una, stendo il ginocchio e scendo e ritorno indietro, inespiro, fuori l'aria, due, scendo, piede a martello, e ritorno, inespiro, fuori l'aria, tre, scendo, piede a martello e ritorno, fuori l'aria, quattro, scendo, piede a martello e ritorno, fuori l'aria, cinque, scendo, me ne vai in avanti dai che abbiamo finito il riscaldamento, lascio cadere la testa, tutto il peso è sul tallone sinistro, respiro in profondità, lungo e lento, lungo e lento, uno, ritorno su, due, poggio il piede, tre, salgo, mando indietro le spalle, articolo il bacino lentamente, uno, piano, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, cambio il verso, uno, due, continuate a stringere il supporto per le ginocchia, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, dieci, scendo giù, stringo, uno, e lascio, fuori l'aria, due, e lascio, ma prima ombelico perineo, tre, e lascio, fuori l'aria quattro, e lascio, fuori l'aria cinque, e lascio, fuori l'aria sei, e lascio, fuori l'aria sette, e lascio, fuori l'aria otto, e lascio, fuori l'aria nove, e lascio, fuori l'aria otto, e lascio, sempre con la schiena dritta, sette, e lascio, sei, e lascio, 5, e lascio 4, e lascio 3, e mollo 2, e mollo 1, scendo verso il basso 2, porto le braccia 3, lascio cadere la testa, respiro solamente distendo bene le ginocchia distendo bene le ginocchia distendo bene le ginocchia fuori l'aria, me ne va di in avanti me ne va di in avanti, lascio cadere la testa lascio cadere la testa, lascio cadere la testa allungate bene allungo bene, allungo bene allungo bene, allungo bene 1, piego le ginocchia piano, 2, scendo verso il basso piano, 3, vengo seduto porto la palla, il supporto all'interno delle ginocchia, srotolo giù lentamente braccia, allungo il corpo dietro allungo bene respiro in profondità respiro in profondità respiro in arco un pochino all'aromare, fuori l'aria ampiattisco, sollevo salgo su, salgo su, salgo su srotolando, porto le braccia nel massimo allungamento in espiro fuori l'aria, srotolo giù lento, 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 lento poggio, in espiro in arco fuori l'aria ampiattisco, sollevo, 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 sollevo porto nel massimo allungamento possibile sollevo, sollevo, sollevo e ritorno giù e ritorno giù srotolando poggio, in espiro in arco fuori l'aria ampiattisco, sollevo, una vertebra dopo l'altra salgo su, salgo su, salgo su, spingo le braccia al massimo in espiro fuori l'aria srotolo giù di qualità lento e lungo, lento e lungo, lento e lungo di nuovo in espiro fuori l'aria, sollevo e rimango su fermi qua sollevo le punte dei piedi rimango in appoggio sul pezzetto di tallone tiro la pancia in dentro chiudo l'interno coscia voglio rompere quello che ho in mezzo alle ginocchia fuori l'aria 1 sto stringendo le ginocchia fuori l'aria 2 inspiro fuori l'aria 3 in espiro fuori l'aria 4 in espiro fuori l'aria 5 in espiro fuori l'aria 6 in espiro fuori l'aria 7 in espiro fuori l'aria 8 in espiro fuori l'aria 9 in espiro fuori l'aria 10 poggio la punta del piede la lascio giù in appoggio, uno, ritorno con le braccia, due, tutte e cinque le dita in appoggio, tiro indietro bene le spalle, respiro in profondità, respiro in profondità, sollevo il piede sinistro, senza far cadere la palla o il ring o il cuscino o la coperta, e ritorno giù, appoggio in spiro, fuori l'aria destra, sollevo il destro, lo mando via lontano, puntate il piede, e ritorno in spiro, appoggio, fuori l'aria sinistro, comunque ho l'impostazione delle spalle e delle mani dell'allungamento della schiena, fuori l'aria, gamba sinistra, lungo, e ritorno in spiro, fuori l'aria, gamba destra, lungo, e ritorno in spiro, fuori l'aria, gamba sinistra, lungo, rimango, spingo la gamba sinistra a chiudersi verso la destra, uno, e lascio, fuori l'aria due, e lascio, fuori l'aria tre, e lascio, fuori l'aria quattro, non trovo con il bacino e lascio, fuori l'area 5 e lascio, fuori l'area 6, lascio, fuori l'area 7, lascio, fuori l'area 8, lascio, fuori l'area 9, lascio, fuori l'area 10, poggio il piede sinistro, sollevo il destro, puntate il piede che fa lontano, spingo la palla o il ring o il cuscino verso l'altro ginocchio, uno e lascio, fuori l'area 2 e lascio. Fuori l'area 3 e lascio, fuori l'area 4 e lascio, fuori l'area 5 e lascio, fuori l'area 6 e lascio, fuori l'area 7 e lascio, fuori l'area 8 e lascio, fuori l'area 9 e lascio, fuori l'area 10, vi porto il piede in appoggio, stringo di nuovo con entrambe le gambe, uno, due, voglio rompere quello che ho in mezzo alle ginocchia, lo voglio stringere al massimo, 3, 4, 5, forte, 6, 7, 8, 9, 10, srotolo giù la schiena, sollevo le ginocchia, lascio piegate, pancia in dentro, porto tutte e due le mani incrociate dietro la luna, attacco bene, attacco bene tutta la colonna vertebrale, scivolo con le scapole verso i fianchi, fuori l'area sollevo lentamente, arrivo su, stringo quello che ho in mezzo alle ginocchia e ritorno e apro il vomito e spalla in respiro, fuori l'area sollevo, stringo la palla e lascio, apro, prendo l'aria in respiro, fuori l'area 3, sollevo, stringo la palla, e ritorno e lascio, inspiro, fuori l'area 4, sollevo, stringo la palla, e ritorno e lascio, inspiro, fuori l'area 5, stringo la palla, e ritorno e lascio, inspiro, fuori l'area 6, stringo e lascio la palla, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, scivolate con le scapole, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, prova a distendere le gambe, chi ce la fa, gambe d'ese, piedi a martello, stringo di nuovo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, piego il ginocchia, tolgo quello che è in mezzo alle ginocchia, posiziono, apro le gambe in spaccata frontale, ma con le ginocchia piegate, ginocchia piegate, recupero un istante, 1, fuori l'area, mi sollevo con il gomito destro dalla parte destra, e voglio andare verso il ginocchio sinistro, e ritorno giù in sfera, fuori l'area, mi sollevo con la parte sinistra, voglio andare a destra, e ritorno in sfera, fuori l'area, mi sollevo con la parte destra, voglio andare a sinistra, e ritorno in sfera, fuori l'area, sollevo sinistra, voglio andare verso il ginocchio destro, e ritorno in sfera, fuori l'area, sollevo destra, voglio andare verso il ginocchio sinistro, e rimango, respiro in profondità, respiro, e ritorno giù, apro il gomito destro, vado col sinistro, sollevo, do il massimo, e ritorno al centro, 1, distendo le gambe, faccio una sorta di piste con le gambe veloce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, piego le ginocchia, piego, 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 piego lentamente, vengo su, vengo su, vengo su, vengo su, vengo su, vengo su, distendo le gambe, tese, piedi a martello, ognuno porta la spaccata dove può la porta, raddrizzo forte schiena, respiro in profondità, abbasso un pochino il viso, senza staccare il gluteo destro, 1, ruoto verso sinistra, 2, vado giù, fronte verso il basso, voglio dare un colpetto al ginocchio sinistro, e ritorno su, parte più importante, schiena dritta, 1, ruoto verso destra, 2, fuori l'aria, vado in avanti, e ritorno su, 1, raddrizzo schiena, 2, vado a sinistra, 3, fuori l'aria lunga, e ritorno in espiro, 1, ruoto verso destra, 2, fuori l'aria lunga, e ritorno in espiro, 1, ruoto a sinistra, 2, vado giù e rimango, respiro, respiro, lascio cadere la testa, respiro in profondità, rilasso la spalla destra, spingo lontano, lasciate cadere tutto, lascio cadere tutto, 1, ritorno su, 2, ruoto destra, 3, e me ne vado in avanti, fuori l'aria lungo, rimango, respiro nell'ombelico, respiro nel perineo, lungo, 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 passo centrale, dove arrivo, arrivo, obiettivo, portare prima le mani a terra, puoi portarci i gomiti, puoi portarci la fronte, dopo la fronte, portarci il petto, ognuno arriva dove può, senza esagerare, respiro in profondità, fuori l'aria, ritorno su, lento, apro bene le petto in fuori, piego le ginocchia lentamente, piedi uniti, quindi apro bene le antiche, me ne vado in avanti, cerco di portare la fronte in appoggio, bene sui piedi, dove arrivo, arrivo, do il massimo, lasciate andare il respiro, lasciate andare tutto, mi sposto verso sinistra, e apro tantissimo il ginocchio destro, respiro, passo al centro, me ne vado verso destra, lascio cadere la testa, lungo, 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 uno, salgo su, due, distendo le gambe, tre, intra e destra rotazione, ma con la schiena dritta, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, nove, otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno, piego le ginocchia, mi sposto in avanti, vengo in quadrupedia, piano, tiro fuori la testa, le spalle, tiro indietro, piano, se non riesco a tenere il palmo della mano, metto il pugno, se non riesco con il pugno, metto il gomito, distendo gamba destra, la sollevo, faccio attenzione a non inarcare la schiena, la gamba la porto una volta verso l'esterno, con molta tranquillità, e una volta la porto verso l'interno, piano, uno, esterno, senza perdere la posizione della schiena, due, interno, ispiro, fuori aria tre, esterno, ispiro, interno, fuori aria quattro, esterno, interno, l'ultimo, fuori aria esterno, la lascio esterna, raddrizzo testa, raddrizzo schiena, raddrizzo tutto, la riporto verso il centro, e passo dalla parte opposta, l'allungo bene, tiro fuori la testa, le spalle, e il resto, uno, ritorno, due, la riporto in appoggio, tre, gamba sinistra, spalle dietro, quando la porto verso l'esterno, attenzione a non ruotare eccessivamente il bacino, un pochino ruoterà, ma non eccessivamente, due, la porto esterno, tre, in, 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 fuori l'aria, la porto esterna, in, spiro, la porto interna, l'ultimo, fuori l'aria, la porto esterna, la porto interna, la lascio in interna, riduco, il carico sulle mani, la gamba spinge lontano, le spalle indietro, 1, ritorno, 2, poggio il piede, 3, mi ne vado in burrovesciata distendo le ginocchia, mi allungo, do il massimo spingo il sedere ben in alto infilo la testa sotto cammino con i piedi verso le mani mi allungo qua, esco fuori con la testa, guardo lì, stringo un pochino i gomiti cado con il sedere indietro fuori l'aria, srotolo su lentamente srotolo, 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 apro bene il tetto in fuori, inespiro fuori l'aria, scendo inespiro fuori l'aria, scendo inespiro e fuori l'aria, scendo ok grazie a tutti grazie a tutti